In uno dei tanti regni della terra di O, uno degli eroi più valorosi è apparso. Bimo! E questo è tutto quello che devi sapere su Bimo. Bimo è un'adorabile fruffante con molte funzioni. Come una presa, un videoregistratore, un allarme e una console per giocare. Inventato da Mo, Bimo è un computer della serie Mo, teatro per divertire e sfamare. E Bimo ha senza dubbio un indole premurosa. Ma non confondere la gentilezza di Bimo con una debolezza, l'insolenza e la sua forza. Oltre che ad essere maldestro, ovviamente. Ma nel profondo di quell'hardware, da qualche parte, Bimo è un tenero di cuore. Ha una passione per il travestimento. E come potremmo dimenticare la fase da Detective Noir? Ma comportarsi come un essere umano è la preferita ma anche più strana cosa che Bimo fa quando nessuno lo vede. Oh, grazie Bimo, sei troppo forte! Come quello scambio che ha fatto con il suo amico riflesso, Football, per fargli provare il mondo reale. Buongiorno, il mio nome è Football. Piacere, mi chiamo Jake. Com'è che ti chiami Football, Football? Me l'ha dato Bimo il nome. Bimo non dimentica mai un amico. Entendi fin, vero? Il ragazzo con cui vivi tutte le avventure. Bimo non ha mai bisogno di un invito per una grande avventura. All'arribaggio! Oh, no! E non si arrende mai di fronte al pericolo. Un eroe improbabile, ma di successo. Bimo non si allontana mai da uno scontro. A parte le fantastiche avventure, l'amicizia è incredibilmente importante per Bimo. Marceline, principessa gomma rosa, Finn, Jake e Mo hanno tutti un posto speciale nel cuore di Bimo. Ti voglio bene. Con una tale propensione per la danza, Bimo non perde mai l'occasione di divertirsi. Fisteggiamo alla grande! E questo è tutto quello che devi sapere su Bimo. Evviva! Ora siamo salvi! E questo è tutto quello che ha avuto, è tutto quello che ha avuto.